e sì è così ancora una volta ce l'ho fatta la tempesta è arrivata e io l'ho attraversata e adesso è tutto così luminoso e chiaro ora so che tutte le persone gli uomini le donne che ho incontrato che ho amato e anche quelle che mi hanno deluso sono parti di me sono come personaggi che vivono nel palcoscenico della mia anima e capisco che senza di loro io non sarei quella che sono senza di loro non potrei sentire l'applauso della vita tutto per me grazie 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 grazie